volevano che facessi il nome, mi sono rifiutato del consiglio. No, perché devo finire di pagare la casa la pensione di mia figlia, quindi devo ancora lavorare un altro anno. Come potete rovinare a fare il nome e basta. E quindi, ed è un ex ricco perché si è bagnato tutti i soldi al gioco, non c'ha più una lira, soltanto che tutti i soldi ce l'ha questo nipote perché il nonno li ha lasciati in mano a lui. Mi chiama la madre, che è mia sorella, e mi dice: guarda che questo qui si sta sposando con una mascalzona, li vogliono derubare, ci fregano tutti i soldi, deve andare a Cortina e cercare di bloccare questo matrimonio. Quindi io arrivo, questo mi vede, la prima sera lo porto nei locali, si embriaga, cioè sempre per ritardare il matrimonio, per far saltare il matrimonio. Poi incontro noi, da lì nasce tutta una serie di avventure divertenti e meno, insomma, e questo è, quindi è proprio una commedia, però con un dentro anche un pochino di thriller, anche un pochino di azione. Sì. Ecco, quindi... E questo è proprio un suo stile, insomma, conoscendo, lui ama molto il film di cinema di genere, quindi un po' di spy dentro ce la troviamo, un po' di action, perché fa proprio parte anche proprio del suo bagaglio culturale, che poi è un po' anche il mio, perché io e lui ci siamo trovati anche su questo in realtà, perché siamo tutti e due appassionati dello stesso cinema, per cui, e quindi lo ha inserito anche in questo film, ne siamo felicissimi con Cristian, perché insomma la storia ci piace molto.